Dedicata a una donna Ti ho riconosciuta donna, appena ti ho incontrata, ho subito capito che tu sei una vera donna. Dai tuoi occhi profondi, intensi, la tua anima, dal colore della tua voce il carattere, dal calore della tua immensa dolcezza, la tua esistenza. Ti ho riconosciuta donna, eri lì in silenzio e per caso ti ho udito. Ho parlato con te a lungo e non ho capito, con lo sguardo ho cercato il tuo pensiero, ma mi è sfuggito. Ti ho solo incontrata donna e forse già sei fuggita. Ciao, ciao. Grazie a tutti.